Eccomi qui, ciao Flo, ho deciso di fare questo piccolo video per augurarti buon compleanno. Sono un bel po' di anni che ci conosciamo, che lavoriamo insieme e ti dirò una cosa. Mi manchi tanto, anche se alcune volte abbiamo discusso, però sono state cose futili comunque, risolvibili in un abbraccio, in una carezza. E niente, io ti vorrei dire, se hai bisogno, io per te ci sarò sempre. Ti voglio bene, piccolo mostro. E ancora ti faccio tantissimi auguri di buon compleanno. Ciao Flo, ti voglio bene. Auguri, auguri. Ciao. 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 Ciao.